Conferenza stampa del procuratore di Gela Salvatore Vella ieri a Niscemi sulla frana, un evento enorme senza uguali in Europa. La procura è al lavoro per accertare le responsabilità, il fascicolo resta al momento a carico di ignoti, sopralluogo della sovrintendenza per salvare il patrimonio culturale. Incontro ieri tra il presidente Schifani e il ministro degli esteri Tajani, varate una serie di misure a sostegno delle imprese che fanno esportazione dei prodotti. Denuncia del presidente del consorzio delle arance di Ribera sul lago Gorgo, nonostante le abbondanti piogge, al momento è vuoto. Sicilacqua annuncia lavori per il ripristino della condotta di prolungamento dello scarico a mare del dissalatore a Porto Empedocle. Incontro a Siculiana indetto dal sindaco Zambito alla presenza dell'assessore al territorio Savarino per la rigenerazione urbana, liberare il territorio dagli ecomostri. Interrogazione parlamentare di controcorrente sull'utilizzo dei fondi della tassa di soggiorno ad Agrigento. Tiene il turismo ad Agrigento una leggera flessione dell'1% nonostante le tante iniziative di Capitale della Cultura 2025. Mercoledì l'Agragas scende in campo per gli ottavi di finale della Coppa Italia, incontrerà il Gemini. Buongiorno, benvenuti con un nuovo appuntamento di TV Notizie di oggi 3 febbraio martedì. Il procuratore capo del Tribunale di Gela Salvatore Vella, a margine della riunione del COC che si è tenuta ieri al comune di Niscemi, ha fatto il punto sulle indagini aperte dopo la frana che ha devastato un'ampia area del territorio del servizio. Il procuratore capo del Tribunale di Gela, Salvatore Vella, a margine della riunione del COC che si è tenuta ieri al comune di Niscemi, ha fatto il punto sulle indagini aperte dopo la frana che ha devastato un'ampia area del territorio. Un evento enorme senza uguali oggi in Europa, ha sottolineato il procuratore Vella, chiarendo fin da subito che la procura è al lavoro su un'inchiesta complessa destinata ad allargarsi, fondata su una mole imponente di documenti, immagini satellitari, analisi tecnico-scientifiche, con un obiettivo preciso: risalire alle cause, accertare se il disastro fosse prevedibile e se soprattutto prevenibile, individuare eventuali responsabilità penali a qualunque livello essi si trovano. Vella ha ribadito che sulle indagini, ve lo dico immediatamente, non abbiamo attualmente indagati. Il fascicolo resterà aperto a carico di ignoti, è inutile dirlo che verosimilmente questo fascicolo non resterà a carico di ignoti per lungo tempo. Abbiamo attualmente indagati, quindi il fascicolo resta a carico di ignoti, è inutile dirlo che verosimilmente questo fascicolo non resterà a carico di ignoti per lungo tempo. Abbiamo in corso acquisizione di documenti. La massa di documenti che acquisiremo e che abbiamo già acquisito non è indifferente, si fa riferimento chiaramente oltre a documenti cartacei a anche immagini, fotosatellitari, abbiamo immagini radar che saranno messe a disposizione dall'Agenzia Spaziale Italiana su cui già sta lavorando la protezione civile. L'acquisizione di documentazione sarà rivolta a diverse autorità pubbliche che chiaramente hanno competenza soprattutto sul dissesto idrogeologico in Sicilia, oltre al comune di Niscemi. Abbiamo avuto un'interlocuzione con gli organi centrali della Polizia di Stato per avere a disposizione un sistema che anche con l'utilizzo dell'intelligenza artificiale ci potrà consentire di processare meglio la mole di informazioni che saranno spalmate anche nel tempo. Abbiamo creato un collegamento con il COC che è installato presso il comune di Niscemi e anche col centro di coordinamento e soccorso in prefettura. Abbiamo chiaramente un ottimo collegamento anche con la prefettura di Caltanissetta, che ringraziamo per il lavoro che sta svolgendo. Noi non ci sostituiremo chiaramente all'attività della protezione civile nella messa in sicurezza e nella tutela della popolazione. Noi faremo un discorso diverso, cioè partiremo dall'evento frana, che come sapete è ancora in corso, per risalire indietro
nel tempo per andare ad accertare quali sono state le cause di questo evento, che è un evento enorme, che non ha uguali attualmente sul territorio europeo. E dalle cause dovremmo andare a risalire se l'evento era prevedibile, come sembra emergere da diversi documenti che attualmente sono pubblici, ma non ci basterà questo per l'accertamento della responsabilità penale. Andremo ad accertare, oltre che se l'evento era prevedibile, se era prevenibile, cioè se un evento di queste dimensioni poteva essere in qualche modo prevenuto. Fatti tutti questi accertamenti, entreremo nelle valutazioni giuridiche, cioè chi avrebbe potuto eventualmente impedire questo evento e non lo ha fatto, o chi invece con condotte attive ha contribuito eventualmente a causare questo evento. Quindi noi ragioneremo sia sul fronte frana, su quello che oggi è un gruppo e ieri era una zona di Niscemi, e anche su tutto quello aspetto che riguarda il carico edilizio che si è creato sul comune di Niscemi. Le nostre indagini avranno molto a che fare con la gestione delle acque, necessariamente per quello che stiamo apprendendo in questi giorni, e ci avvarremo della collaborazione di 3 consulenti tecnici che sono già stati nominati, in realtà sono già stati individuati e verranno nominati giovedì, quindi tra un paio di giorni. Sono 3 professori universitari del Dipartimento Scienza della Terra dell'Università di Palermo, che agiranno contestualmente con la nostra polizia giudiziaria, il commissariato di Niscemi e squadra mobile di Caltanissetta, perché questa è un'indagine che vedrà contestualmente andare avanti sia le indagini tradizionali, acquisizione di documentazione e ascolto di persone informate sui fatti, che conoscenze di carattere tecnico-scientifico che dirette appunto ad accertare quello che vi ho detto prima. Faccio un'ulteriore precisazione: ho sentito di diversi soggetti che hanno voglia di chiacchierare con la procura di Gela. Per essere assolutamente chiari, noi non faremo chiacchiere. Chiunque vorrà portare elementi di conoscenza in questa indagine, le nostre porte sono aperte, ma avverrà sempre tramite un verbale. Appena un verbale, tutto quello che è rilevante, i documenti che possono essere utili verranno acquisiti. Per quello che riguarda noi, nessuna chiacchiera. Noi stiamo facendo un lavoro molto serio a tutela della popolazione presente e futura di Niscemi, e quindi invito chi ha voglia di avere a che fare con noi ad rendersi consapevole che questa è un'indagine di polizia giudiziaria, è un'indagine seria, quindi le modalità con cui ci muoveremo sono quelle delle indagini di polizia giudiziaria. State responsabilità amministrative o politiche? Quello che possiamo dire è che noi non ci fermeremo a qualunque sarà il livello dei soggetti coinvolti, quindi come sempre non guarderemo in faccia a nessuno, accerteremo i fatti e qualsiasi sarà la responsabilità apicale di quelle che dovevano essere le decisioni che non sono state prese, non avremo nessun problema a fare il nostro lavoro. E sempre a Niscemi, dopo il sopralluogo della sovrintendenza, si fa il punto sui danni al patrimonio culturale. Dagli scrittori siciliani arriva un appello per salvare gli oltre 4.000 volumi della biblioteca del paese, ma il sindaco avverte: è troppo pericoloso, i libri sono in una stanza in bilico sul ciglio della frana. Intanto a Niscemi arriva l'esercito per presidiare la zona rossa e intensificare i controlli, quasi ultimata la bretella per l'accesso al paese. I colleghi di Palermo. Dopo il sopralluogo a Niscemi della soprintendenza di Caltanissetta disposto dall'assessore regionale ai beni culturali Francesco Paolo Scarpinato, si fa il punto della situazione. Da una prima ricognizione nella chiesa di Maria Santissima delle Grazie, dice la sovrintendente Daniela Vullo, al momento visivamente non si riscontrano cedimenti di natura strutturale, sebbene l'edificio si trovi ai margini della zona rossa. In accordo con la Curia e i Vigili del Fuoco abbiamo ritenuto opportuno spostare i beni mobili di pregio, di cui abbiamo già stilato un elenco composto da alcuni dipinti e statue.
I manufatti dunque saranno trasferiti nei prossimi giorni nei locali della Curia in Chiesa Madre oppure al Museo Civico. Per quanto riguarda gli immobili del centro storico sottoposti a tutela della sovrintendenza, a destare preoccupazione è Palazzo Iacona di Castellana, mentre non è stato possibile accedere alla biblioteca Angelo Marziano perché ubicata in piena zona rossa. Per la biblioteca, che custodisce circa 5.000 volumi dedicati in gran parte alla storia della città, è scattata la mobilitazione del mondo della cultura. A lanciare l'allarme è stata la scrittrice Stefania Auci, che ha chiesto un intervento urgente per evitare che la biblioteca sia ingoiata dal fango. Il rischio, spiega, è di perdere due tipi di memoria, quella privata, fatta di case sventrate e vite esposte allo sguardo di tutti, e quella collettiva custodita in una biblioteca, frutto della visione di un intellettuale che aveva a cuore la storia della sua città. Accanto alla Auci e ad altri scrittori, anche la messinese Nadia Terranova, finalista al premio Strega. Se una biblioteca è il centro pulsante di una comunità, allora va messa subito in sicurezza, ha dichiarato, e restituita alla vita. Non si può pensare di ricominciare cancellando la memoria. Una doccia fredda però arriva proprio dal sindaco di Niscemi, Massimiliano Conti, che avverte il recupero dei 4.000 libri in questa fase è pericolosissimo. Tra l'altro i libri sono sistemati in uno scantinato in una stanza della biblioteca che è in bilico sul ciglio della frana. Quando l'emergenza cesserà, ha concluso il primo cittadino, se sarà possibile recuperare qualche cosa di comune accordo con i vigili del fuoco e protezione civile, lo faremo. Tutto dovrà essere eseguito in sicurezza. Intanto a Niscemi arrivano i bersaglieri di Trapani per coadiuvare la polizia locale, per presidiare la zona rossa e intensificare i controlli, mentre i militari del Genio Guastatori, già impegnati nella realizzazione del bypass essenziale per la mobilità, hanno annunciato che i lavori sulla bretella tra la SP10 e la SP12 sono in fase di completamento. È presentata ieri dal Presidente della Regione Siciliana Renato Schifani e dal Ministro degli Affari Esteri Antonio Tajani a Palazzo d'Orleans a Palermo nel corso di un incontro con le associazioni di rappresentanza del mondo produttivo siciliano le misure a sostegno delle imprese colpite dalle recenti calamità naturali in Sicilia. Il nostro servizio. Partecipazione gratuita a eventi di promozione, internazionalizzazione, strumenti specifici di finanza agevolata e ristori, proroghe nei pagamenti e credito d'imposta. Sono alcune delle iniziative messe in campo dal Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale, che sta coordinando un pacchetto di misure a sostegno delle aziende esportatrici o appartenenti alla filiera export in Sicilia, volte a compensare i danni subiti dagli eventi di natura calamitosa e favorire una pronta ripresa dell'attività verso l'estero. Queste le iniziative presentate dal Presidente della Regione Siciliana Renato Schifani e dal Ministro degli Affari Esteri Antonio Tajani a Palazzo d'Orleans a Palermo nel corso di un incontro con l'Associazione di rappresentanza del mondo produttivo in Sicilia. Ringrazio il Vice Premier Tajani per l'iniziativa che sta portando avanti, ha dichiarato il Presidente della Regione Schifani. Dopo gli eventi calamitosi dei giorni scorsi ho subito lanciato un appello a fare sistema tra le varie istituzioni del Paese per concentrarci sulle emergenze e sulla soluzione dei problemi. Ognuno deve fare la propria parte, la Regione ha già messo in campo importanti risorse pari a circa 93 milioni di euro, compreso il bando ristori per le imprese già pubblicato. La presenza del Ministro ci incoraggia e conferma il sostegno del Governo nazionale alla nostra Regione, che è in crescita, come confermano i dati. La nostra missione di oggi è quella di dare risposte concrete al tessuto imprenditoriale colpito in Sicilia da calamità naturali, ha dichiarato il Vice Premier Tajani. Oggi presentiamo le misure messe in campo per permettere alle aziende di accedere a una serie di opportunità e di ristori in tempi brevissimi. Tutti gli apparati dello Stato si sono mobilitati per venire incontro alla Sicilia che produce, per metterla nelle condizioni di ripartire. Forniremo un funzionario del Ministero per collaborare col Commissario per l'emergenza. Vogliamo che sia chiaro un concetto: la Sicilia, la Calabria e la Sardegna non saranno lasciate sole dal Governo e dalle istituzioni. Saremo accanto a loro anche quando i riflettori si spegneranno, perché le ferite sono profonde e per rimarginarle occorre il massimo impegno di tutti. Il lago Gorgo a Ribera è vuoto nonostante le forti piogge di questi giorni. A denunciare la cosa è il presidente del Consorzio di tutela
dell'arancia di Ribera, Salvatore Daino. È un grave danno per i produttori agricoli della zona di servizio. Non c'è pace per gli agricoltori e i produttori della zona del Riberese, nemmeno quando la stagione invernale fa registrare numerose piogge che avrebbero potuto risolvere i problemi atavici delle irrigazioni. Questa volta ci troviamo dinanzi a un ennesimo paradosso siciliano che chiama in causa diverse istituzioni, a cominciare dall'assessorato regionale all'agricoltura, a proseguire fino al genio civile. Mentre i fiumi sono in piena, alcuni hanno esondato, il lago Gorgo risulta vuoto, una vera e propria beffa che conferma una gestione tutta da rivedere. Mentre le aziende agricole subiscono per 2 anni la crisi idrica con alcuni agrumeti distrutti del tutto, afferma il presidente del Consorzio di tutela dell'arancia di Ribera, Salvatore Daino, adesso torna a piovere e le infrastrutture rimangono vuote. Il lato Gorgo, in prossimità della statale 115 tra Montallegro, Cattolica Eraclea e Ribera, assiste a un paradosso: da una parte la piena della ferocia del fiume Platani con danni incalcolabili, dall'altra, ad appena 500 metri di distanza, il lago Gorgo è vuoto. Le istituzioni preposte devono quindi assumersi le proprie responsabilità, afferma il presidente Daino. Devono spiegarci come sia possibile questo vergognoso paradosso. Evidentemente chi è nella stanza dei bottoni non è all'altezza dei compiti che deve svolgere, non ha la minima idea di cosa significa programmazione. Tutto ciò è vergognoso, queste sono delle ingiustizie che non possiamo più digerire. Bisogna tenere presente che il lago Gorgo è solo esclusivamente a uso agricolo e non promiscuo, può irrigare 700 ettari di terreno nella piana Virzì fino al territorio di Cattolica Eraclea, oltre una parte consistente del territorio riberese, dalla contrada Cuci Cuci a tutta la zona, compreso San Pietro Superiore. Il presidente del Consorzio Arancia di Ribera Daino è un fiume in piena perché accusa le istituzioni, anche il fatto che l'alveo del fiume non viene pulito, non vi è una programmazione da parte degli enti preposti che risultano assenti, latitanti, ossia il Dipartimento regionale dell'assessorato territorio e ambiente, così come anche il genio civile di Agrigento. E sul dissalatore di Porto Empedocle interviene Siciliacque affermando dallo scorso 23 gennaio Siciliacque ha attivato anche droni aerei e sottomarini per il recupero dei tratti della condotta di prolungamento dello scarico a mare del dissalatore di Porto Empedocle. Servizio. Sul dissalatore di Porto Empedocle interviene oggi Siciliacque affermando come dallo scorso 23 gennaio Siciliacque ha attivato dei droni aerei e sottomarini per il recupero dei tratti della condotta di prolungamento dello scarico a mare del dissalatore di Porto Empedocle, ovvero i segmenti disancorati dal fondale, dalle intense mareggiate e dal passaggio del ciclone Henry. Un intervento tempestivo e all'avanguardia che si è reso necessario per operare in condizioni meteo-marine problematiche. L'utilizzo dei droni, afferma Siciliacque, ha infatti permesso la sorveglianza del tratto di mare interessato e una ricerca accurata dei tratti che compongono la seconda condotta non ancora in esercizio. Le verifiche tecniche effettuate hanno al momento confermato che le tubazioni recuperate e messe in sicurezza risultano integre e pienamente riutilizzabili, escludendo quindi qualsiasi dispersione di valore economico funzionale. Non appena il mare lo consentirà, afferma Siciliacque, verranno recuperati i restanti segmenti, la cui localizzazione è stata di fatto circoscritta. Il riposizionamento dell'intera condotta di prolungamento dello scarico a mare del dissalatore avverrà quindi in condizioni di sicurezza e tutela ambientale. In questi mesi il dissalatore di Porto Empedocle, continua Siciliacque, ha garantito un contributo determinante all'approvvigionamento idrico dell'Agrigentino, fornendo quantitativi d'acqua raggiunti a un territorio che ha dovuto fare i conti con la scarsità di risorse provenienti dalle fonti convenzionali. Si precisa, conclude Siciliacque, che le ultime mareggiate non hanno compromesso il funzionamento del dissalatore, che viene assicurato utilizzando per lo scarico della Salamoia il primo tratto di condotta, nel rispetto delle autorizzazioni rilasciate dal Commissario nazionale per l'emergenza idrica.
Una visione condivisa per liberare il territorio dalle ferite del cemento e trasformare gli ecomossi in opportunità di sviluppo. Il forum Sicilia Orizzonte Libero, svoltosi a Siculiana su input del sindaco Giuseppe Zambito, ha segnato un punto di svolta nel dibattito sulla rigenerazione urbana in Sicilia, incassando il sostegno trasversale del mondo politico, accademico e delle associazioni, presente anche l'assessore al territorio e ambiente Giusy Savarino. Ormai siamo così abituati alle denunce degli ecomostri, di manufatti così lasciati che interrompono la bellezza del nostro paesaggio, per cui oggi è un'iniziativa che pone invece il problema di una proposta che sia concreta, una modalità nuova di affrontare il tema e soprattutto capire se c'è la possibilità di costruire una norma che consenta ai comuni di intervenire direttamente su questo, quindi a cominciare dai fondi per una progettazione. Ci sono dei manufatti che sono da abbattere, altri che si potrebbero anche riconvertire, la necessità di un albo serio per tutto questo, prevedere l'utilizzo del materiale nel momento in cui si abbatte, una premialità per quanto riguarda i bandi regionali che prevedono ad esempio delle strutture sociali, se c'è la possibilità di utilizzare anche questi ecomostri, li chiamiamo così, e tante altre piccole cose che potrebbero aiutare i comuni a liberare il paesaggio da una serie di situazioni imbarazzanti. Del resto la Sicilia, se è vero come è vero, che ha il valore del turismo come punto di riferimento per uno sviluppo vero e sostenibile, è evidente che il paesaggio diventa la nostra prima grande infrastruttura, quindi va difesa, va curata e in questo caso va anche recuperata. L'idea è quella appunto di un'iniziativa che parte dal basso, dai sindaci, ordini professionali, le associazioni, quindi tutti coloro i quali in un modo o nell'altro possono dare un contributo a costruire una proposta articolata che sia per la Sicilia e quindi che non tenga conto degli schieramenti ma che superi questo e si lavori insieme per la bellezza del nostro territorio. Io ho spinto molto per la rigenerazione urbana e per evitare il consumo del suolo. Ho tuttora attivo un bando che serve proprio per cercare di liberare suolo da asfalto, cemento e fare polmoni verdi. Nell'ultima finanziaria sono riuscita a trovare fondi in ARS per 245 parchi urbani che sono polmoni verdi dentro le nostre città, quindi assolutamente quest'idea è nelle mie corde ed è nella mia volontà politica. Dobbiamo capire in che modo e con quali fondi, perché per esempio nel bando che io avevo aperto questo tipo di intervento non poteva rientrare e sono idee che vanno studiate e che poi vanno messe in pratica trovando anche la giusta linea di finanziamento. E le recenti piogge hanno anche colpito la comunità di Longi, nel Messinese, con una frana che ha interessato il territorio circostante. I colleghi di Messina. Una nuova frana causata dalle intense piogge che nelle ultime ore hanno interessato l'area dei Nebrodi si è verificata nella notte lungo la strada provinciale 157 nel territorio comunale di Longi. Lo smottamento ha determinato la chiusura immediata dell'arteria stradale, provocando forti disagi alla circolazione. Fango e detriti hanno invaso la carreggiata, in particolare all'altezza del chilometro 17, rendendo impossibile il transito nel tratto compreso tra Longi e Frazzanò. Fortunatamente al momento del cedimento del costone, nessuna auto stava transitando lungo la strada, evitando conseguenze ben più gravi. L'amministrazione comunale si è prontamente attivata allertando gli enti competenti. Sul posto sono intervenuti la protezione civile e il personale della città metropolitana di Messina, che stanno effettuando i sopralluoghi necessari per valutare l'entità del danno e programmare gli interventi di messa in sicurezza. Intanto, tra gli abitanti di Longi, cresce la preoccupazione per il rischio di isolamento. L'unica strada alternativa per raggiungere il centro abitato è infatti quella che passa da Galati, un'arteria che presenta da tempo numerose criticità, anch'esse legate a smottamenti verificatisi in passato e mai completamente risolti. In alcuni tratti la circolazione avviene su un'unica corsia, con senso di marcia alternato. Una situazione che rende il collegamento fragile e particolarmente vulnerabile in caso di nuove emergenze. Una condizione che riaccende l'attenzione sulla fragilità della rete viaria dell'area e sulla necessità di interventi strutturali duraturi per garantire sicurezza e collegamenti stabili ai residenti dei Nebrodi, soprattutto durante i periodi di maltempo.
Controcorrente Agrigento rende noto che è stata presentata un'interrogazione parlamentare urgente in merito all'utilizzo del gettito derivante dalla tassa di soggiorno applicata dal Comune di Agrigento. L'interrogazione è stata presentata al deputato regionale Ismaele Lavardera, indirizzata al Presidente della Regione Siciliana e agli assessori regionali competenti con l'obiettivo di acquisire informazioni puntuali sull'ammontare complessivo delle somme incassate dal Comune di Agrigento negli ultimi esercizi finanziari e sulle modalità di utilizzo delle stesse. Con l'atto ispettivo si chiede di conoscere l'ammontare complessivo del gettito derivante dalla tassa di soggiorno incassato dal Comune di Agrigento, l'elenco degli interventi, dei progetti e delle spese finanziate con tali risorse, la coerenza delle spese effettuate con le finalità previste dalla normativa nazionale e regionale, nonché l'eventuale effettuazione di controlli o verifiche da parte degli uffici regionali competenti e l'opportunità di rafforzare i meccanismi di monitoraggio e rendicontazione. Nel 2025 il turismo nella provincia di Agrigento mostra un quadro di sostanziale tenuta con 1.726.000 presenze complessive a fronte di 1.744.000 nel 2024, una variazione pari al meno 1,03%, 17.970 presenze in meno, un dato che non segnala un arretramento strutturale ma una fase di riequilibrio nella composizione della domanda. Dai dati dell'Osservatorio regionale si evince che la dinamica principale del 2025 è la crescita del turismo internazionale, che registra 794.319 presenze contro le 761.806 del 2024, un incremento del 4,27%. La flessione complessiva è interamente imputabile al mercato italiano, in calo del 5,14%. Un segnale positivo riguarda la qualità della permanenza. Nel complesso la provincia passa da 3,16 a 3,26 notti di permanenza media nel 2025. Il dato è trainato dalla componente estera che cresce in modo significativo, confermando una maggiore capacità del territorio di trattenere il visitatore internazionale. Tra i mercati internazionali il trend più rilevante è quello degli Stati Uniti, che nel 2025 si confermano terzo paese per presenze con 103.227 e registrano una crescita tra le più dinamiche, più 15,9% rispetto al 2024. In termini di impatto reale, gli USA risultano anche il principale contributore alla crescita estera. È prevista per domani 4 febbraio alle 16:30 a Sciacca la costituzione del Comitato cittadino per il no al referendum sulla legge Nordio. L'iniziativa nasce dalla volontà di un gruppo di cittadini professionisti del diritto ed esponenti della società civile uniti dalla profonda preoccupazione per le ricadute che la riforma della giustizia proposta dal ministro Nordio potrebbe avere sul sistema democratico e sull'efficacia dell'azione giudiziaria. Il Comitato nasce per denunciare quello che considera un attacco ai pilastri della Costituzione. Secondo i fondatori, la riforma Nordio non risponde alle vere esigenze della giustizia, come ammesso dallo stesso ministro Nordio. Al contrario, questa riforma, insieme alle norme emanate di recente, producono effetti disastrosi, quali ridurre la trasparenza, limitare l'informazione, creare disparità. Linea alla regia per la pubblicità. Passiamo alla cronaca. Nei giorni scorsi i finanzieri del Comando Provinciale di Palermo, con il supporto operativo del Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Padova, hanno condotto una vasta operazione a contrasto dell'illecita produzione di tabacchi lavorati di contrabbando, sequestrato uno stabilimento industriale per la produzione clandestina di sigarette, rinvenute 5,5 tonnellate di sigarette e 16 di tabacco e servizio. I finanzieri del Comando Provinciale di Palermo, con il supporto operativo del Comando Provinciale della Guardia di Finanza di Padova, hanno condotto una vasta operazione a contrasto dell'illecita produzione di tabacchi lavorati di contrabbando. Nel dettaglio, nel quadro dell'intervento coordinato dalla Procura europea,
Sede di Palermo, le Fiamme Gialle hanno individuato in un sito ubicato a Vigonza, in provincia di Padova, un opificio industriale per la fabbricazione di sigarette dotato delle attrezzature e macchinari necessari per la realizzazione di una linea di produzione su larga scala. Oltre 1 milione di euro è il valore dell'impianto, in grado di produrre ogni giorno ben circa 2 milioni di sigarette. All'interno dello stabilimento, insistente su un'area di circa 5.000 metri quadrati, sono stati rinvenuti e sottoposti a sequestro ben 5,5 tonnellate di sigarette, 16 tonnellate di tabacco, 14 bancali di precursori, tra cui materiali per il confezionamento dei pacchetti di sigarette, con i loghi di rinomate case di produzione, nonché un autocarro utilizzato per il trasporto delle stesse. All'atto dell'accesso inoltre è stata rilevata la presenza di 3 individui di nazionalità moldava, deferiti all'autorità giudiziaria per i reati di detenzione di tabacchi lavorati di contrabbando e contraffazione dei marchi. Tra le marche note, quelle della Marlboro Red, Marlboro Gold e LM. Particolarmente complessa si è rivelata l'esatta localizzazione degli stabilimenti a causa delle rigorose precauzioni messe in atto dai trasportatori per celare i luoghi di produzione e di stoccaggio. In tal senso si è reso necessario sviluppare un'intensa e meticolosa attività di monitoraggio che si è avvalsa anche dell'ausilio di sistemi di sorveglianza, di prolungati servizi di appostamento e pedinamento, nonché dell'impiego di tanti droni. Le sigarette sottoposte a sequestro, se immesse nel mercato, avrebbero comportato un mancato introito per le casse dello Stato pari a circa 1,3 milioni di euro. Sono invece 350.000 euro al giorno il profitto illecito che l'impianto era in grado di assicurare in un anno, oltre 120 milioni di euro di danni alle finanze pubbliche, 80 milioni di euro. Da ultimo si è proceduto al sequestro preventivo d'urgenza dell'intero immobile adibito alla fabbricazione illecita del valore stimato di circa 1 milione di euro. Un'operazione condotta sotto il coordinamento della Procura Europea che ha portato alla scoperta di una fabbrica clandestina per la produzione illegale di sigarette di vaste dimensioni. Macchinari e attrezzature di ultimissima generazione in grado di realizzare cicli di produzione ad altissima intensità e di generare profitti illeciti su base annua stimati in oltre 120 milioni di euro, con un grave danno per le finanze pubbliche nazionali e dell'Unione Europea. L'individuazione del sito è avvenuta all'esito di un complesso lavoro di indagine che si è avvalso di sofisticati sistemi di monitoraggio, tra cui l'utilizzo di droni. All'atto dell'intervento sono stati rinvenute all'interno della struttura oltre 20 tonnellate di tabacco e di sigarette riportanti i loghi di note marche già pronte per essere immesse sul mercato. Trovati inoltre jammer rilevatori di frequenza utilizzati dagli indagati per ostacolare le attività investigative. Momenti di paura ieri a Grotte in via Ingrao per una fuga di gas fuoriuscito da un tubo. Nell'aria si è sprigionato un odore intenso di gas e per alcune decine di minuti si è temuto il peggio. Sul posto sono accorsi i vigili del fuoco del distaccamento di Canicattì, i carabinieri della stazione cittadina. Accertata la rottura del tubo è stato richiesto l'intervento dell'azienda responsabile del servizio che ha subito riparato il tubo, ripristinando così la messa in sicurezza. In un'atmosfera di grande amicizia, rispetto, sinergia e condivisione si è celebrata ieri presso la Biblioteca Lucchesiana la cerimonia del contatto tra i club Inner Well di Agrigento, Caltanissetta e Piazza Armerina, un evento istituzionale che segna ufficialmente l'inizio di un percorso condiviso all'insegna della collaborazione territoriale. Il momento centrale della mattinata ha visto le 3 presidenti dei club, Patrizia Di Giovanni Vitellaro, Agrigento, Neviglia Aquilina, Caltanissetta e Mirella Calcagno, Piazza Armerina, siglare la pergamena del contatto, un atto formale che trascende la firma burocratica per farsi simbolo di un legame solido che intreccia 3 territori, 3 storie, con un filo ideale in comune in una magnifica, straordinaria trama volta a rispettare e promuovere i valori di amicizia, solidarietà e servizio che caratterizzano l'Inner Well. L'importanza dell'incontro è stata accresciuta dalla presenza delle massime autorità distrettuali, la governatrice del distretto 211 Maria Mancuso Guarneri,
la segretaria distrettuale Geraldine Russo Alesi, la chairman del Comitato del Servizio Internazionale Gisella Lobello. La loro partecipazione ha conferito ulteriore prestigio a una giornata dedicata alla creazione di reti sociali e culturali con la consapevolezza dello stare bene insieme. E l'assessore regionale alla salute Daniela Faraoni ha inaugurato il nuovo centro di pronta accoglienza di Scicli nel Ragusano, istituito presso l'ospedale Busacca in attuazione della legge regionale sulle dipendenze patologiche, che consentirà di assicurare un'assistenza riabilitativa alle persone vittime di dipendenze patologiche. Oggi in provincia di Ragusa presentiamo una serie di nuove strutture che devono anche essere veicolo di riconciliazione tra il servizio sanitario e la gente. Questo quanto ha dichiarato l'assessore Faraone, che ascoltiamo in questa sua dichiarazione. Oggi noi vogliamo presentare in questa provincia una serie di nuove strutture che devono in qualche maniera aprire anche la riconciliazione nel rapporto con la gente, tra servizio sanitario e la gente. Stiamo aprendo questo centro per l'accoglienza di soggetti che hanno delle dipendenze e stiamo aprendo case di comunità. Apriremo una nuova realtà organizzativa per combattere il grande male, il male del cancro presso l'ospedale di Ragusa, che viene dotata, la cui radioterapia viene dotata di tecnologie di avanguardia e che ci potranno consentire una riduzione dei tempi di esposizione dei cittadini che devono fare queste cure, una maggiore celerità nel poter eseguire questi interventi. Insomma, la tecnologia va avanti e noi stiamo portando il nostro sistema al passo delle nuove tecnologie a favore della salute dei nostri cittadini. Un gesto semplice ma denso di significato, quello compiuto dal signor Salvatore Crissaldi, che ha donato una consistente quantità di mandarini, circa 80 kg, alle suore dell'Istituto Canossiano di Aci Bonaccorsi, provenienti dal suo terreno di Maugeri, frazione di Valverde. È un'iniziativa che unisce solidarietà, educazione ambientale e riscoperta delle radici agricole del territorio, con uno sguardo particolare alle nuove generazioni. Le video interviste. Grazie infinite a questo Signore che ci fa questo dono grandissimo, inaspettato oltretutto. Lo ringrazio perché noi abbiamo una scuola materna, una scuola cioè dell'infanzia, e io ci tengo tantissimo che amino il proprio territorio. Infatti tante attività che fanno vanno a finire proprio in questi luoghi per imparare e vedere cosa si fa nel territorio. Ora questo dei mandarini è una bellissima iniziativa perché è un momento forte del mandarino. E quindi di nuovo io mi sento il bisogno di ringraziarlo veramente. Ecco, io mi auguro che davvero da questa iniziativa nasca questo amore alla propria terra, che è fondamentale. Oggi abbiamo bisogno di educare alla terra. Ora i mandarini li consumeremo un po' noi, ma li daremo soprattutto alle famiglie, perché sono le famiglie che oggi hanno bisogno di apprendere questa grande realtà del territorio per amarlo e per promuoverlo. Da quando sono andato in pensione, da circa 7 anni, che mi occupo di curare e mantenere un patrimonio arboreo di agrumi, di limoni e mandarini nel territorio di Aci Bonaccorsi e Maugeri, frazione di Valverde. Proprio per conservare questo patrimonio arboreo e più come dire, valorizzare i prodotti del nostro territorio, che ormai sono quasi dimenticati. Per cui questa iniziativa qua nell'istituto vuole dare questo segnale di conoscenza del prodotto, in particolar modo in questo caso dei mandarini, e per dare seguito a questo patrimonio arboreo.
A Mussomeli nel Nisseno intervento sulle pareti rocciose della Rupe su cui sorge il castello manfredonico servirà a scongiurare la caduta dei massi ma anche a salvaguardare la stabilità delle strutture murarie dell'antico maniero, meta di migliaia di visitatori. La regione siciliana ha pure finanziato l'esproprio e la demolizione di un vecchio rudere che deturpa il paesaggio su cui si staglia la fortezza e il servizio. 15.000 visitatori l'anno, richiamati dal fascino di una fortezza incastonata nella roccia con insuperabile maestria e che trasuda storia, incanto e mistero. È certamente uno dei fiori all'occhiello del patrimonio monumentale della Sicilia, il castello manfredonico di Mussomeli, costruito tra il 1364 e il 1367 sotto il dominio di Manfredi III di Chiaramonte. Una rupe pressoché inaccessibile ai nemici di un tempo e che oggi è fonte di economia grazie alle visite guidate organizzate dal comune che ricade nella provincia di Caltanissetta. Ma se il trascorrere del tempo ha amplificato il fascino del castello medievale, che si trova a meno di 2 chilometri dal centro abitato, il logorio dei secoli ha reso sempre meno granitico quel suo imponente piedistallo. Diversi gli episodi di caduta massi dalle pareti, tanto quanto basta per spingere l'amministrazione cittadina a richiedere l'intervento della regione che, attraverso l'ufficio per il contrasto al dissesto idrogeologico, si è prontamente fatta carico di finanziare e appaltare per poco meno di 2.700.000 euro le opere di consolidamento. Salvaguardiamo la pubblica incolumità e allo stesso tempo tuteliamo uno dei tesori che la storia ci ha lasciato in eredità, ha sottolineato il governatore Renato Schifani a capo della struttura commissariale. Un duplice risultato che per la comunità mussomelese ha un enorme valore. Siamo molto soddisfatti del finanziamento ottenuto da parte della Regione Siciliana attraverso la struttura commissariale per il rischio idrogeologico a tutela del patrimonio culturale maggiormente identitario del nostro territorio, e cioè del castello manfredonico, un castello di origine arabo-normanne. Questo finanziamento ci consentirà di consolidare la roccia, quindi evitare il cedimento dei massi che si è verificato negli anni scorsi. I lavori, che a breve entreranno nella fase cruciale, consistono nella chiodatura delle parti rocciose meno stabili e nella posa di reti metalliche ad avvolgere e contenere i segmenti più piccoli che minacciano di staccarsi, soprattutto dalla parete sud. Entrambe le soluzioni sono state minuziosamente pianificate durante le indagini e i rilievi effettuati in fase di progettazione, anch'essa finanziata dagli uffici diretti da Sergio Tumminello. Stiamo spendendo 2,7 milioni dai fondi FSC per mettere in sicurezza questo patrimonio monumentale della Sicilia, il castello manfredonico, che gode di un'ottima frequentazione da parte dei turisti. Si parla di circa 15.000 visitatori l'anno, quindi il nostro intervento consentirà di evitare la caduta dei massi sulla rupe dove è fondato questo castello, quindi mettendo in sicurezza il territorio e nello stesso contempo mettendo in sicurezza questa fortezza che rappresenta, fa parte della storia della nostra Sicilia e del territorio di Mussomeli. E col budget messo a disposizione dalla struttura commissariale potrà essere realizzata anche una vera e propria operazione di riqualificazione ambientale. L'amministrazione cittadina, infatti, rimuoverà finalmente dalla splendida vallata sovrastata dal castello un vecchio rudere che da oltre mezzo secolo la deturpa. Ci consentirà anche di poter abbattere un immobile ai piedi del castello che deturpava visivamente questo straordinario bene culturale. Quindi sono estremamente grato alla Regione Siciliana per aver investito su un patrimonio estremamente identitario per il nostro territorio e di fondamentale importanza. I lavori di consolidamento si concluderanno a fine anno e così una delle fortezze più belle dell'isola potrà continuare ad attraversare i secoli, stabile, forte e fiera, con i suoi 80 metri di altezza.
Verso Gemini Acragas, in vista della sfida di mercoledì 4 febbraio, valida per il ritorno degli ottavi di finale di Coppa Italia Promozione, ha parlato Alessio Ferotti, che ha analizzato con lucidità e rispetto le insidie della trasferta sul campo del Gemini Calcio. È una partita che presenta tante difficoltà, ha spiegato Ferotti. Conosciamo il Gemini, è una squadra ben messa in campo, ben allenata, con diversi giocatori importanti per la categoria, se non di livello superiore. Il loro punto di forza è sicuramente il fattore campo, giocano su un terreno in terra battuta che non va mai sottovalutato e che rende la gara ancora più complicata. Un contesto che promette una gara intensa, sarà una battaglia vera, una partita fatta di seconde palle, di duelli continui. Dovremo battagliare palla su palla senza farci sorprendere. Siamo in salute, veniamo da una vittoria e guardiamo al nostro cammino, ma l'errore più grave sarebbe pensare di essere già qualificati. E questo è tutto per l'edizione odierna di TVA Notizie di oggi. I programmi di TVA si possono vedere in tutta Italia sul canale 268 del digitale terrestre, streaming sul sito www.televideoagrigento.tv e il telegiornale sul canale 93 di Video Sicilia alle 15 alle 20 con replica la mattina alle 9. Inoltre i nostri servizi si possono visionare sul canale YouTube di TVA Televideo Agrigento. E questo è tutto e vi auguriamo una buona serata.